Va ora in onda L'Avvocato risponde. Eccoci, buonasera amici, siamo in onda da Radio Libertà. Massimo Leonardi parla e conduce questa trasmissione al posto dell'avvocato Collovati che è a casa e salutiamo. Da parte a me c'è il mio amico notaio Giuseppe Malta che ciao a tutti, che è con noi. Sono molto contento che sia ospite ancora. Sarà una puntata, promettiamo, direi sprint, perché avremo degli argomenti che potranno interessarvi e soprattutto vi potranno coinvolgere se vorrete chiamare da casa. Diamo subito il numero di telefono per intervenire: 02 92 94 7222, nuovo numero per le telefonate. A me sembra lo stesso, Natalia, è nuovo, ma c'è scritto un nuovo numero per le telefonate. Vabbè. Il WhatsApp 340 670 9659 se volete scriverci su WhatsApp. Poi potete scriverci anche classiche fatidiche mail, però vi invitiamo a telefonare. Approfittate dell'occasione del fatto che ci sia il notaio e vi dico brevemente un po' la scaletta dei temi che affronteremo oggi. Parleremo della famosa riforma che riguarda le donazioni, che avevamo già anticipato con il notaio quando ci eravamo sentiti. Lui era venuto da noi a ottobre. Poi faremo un excursus su quelli che sono gli atti e come vengono fatti gli atti davanti a un notaio, no? Cioè è obbligatoria la presenza, sì o no? In quali casi si può fare un collegamento da remoto? Perché è una di quelle domande che ci fanno sempre a noi professionisti. Devo venire per forza al notaio, ti dicendo. Poi, nella seconda parte, affronteremo anche un tema interessante. Se c'è qualche genitore che il figlio vuole diventare notaio, vi spiegheremo come si fa a diventare notaio. La strada, ve lo dico, che è molto tortuosa, però è giusto. No, è molto facile, bisogna studiare. Sì, è vero. Aspetta, notaio, non è semplice, perché ci vuole, e dopo lo affronteremo dopo, oltre a un grande studio, ci vuole una grande personalità, perché nel momento che si fa una prova di esame di Stato, non basta aver studiato, bisogna avere sangue freddo, notaio. Poi lo diremo, perché un conto è sapere tutto, un conto poi è scrivere quello che è vero. Quindi sono tutti teorici, sono tutti in generale nella vita. Bravo. Ci sono anche grandi calciatori che in allenamento sono dei fenomeni, poi però alla domenica, quando arrivano a San Siro, ecco, più è la stessa cosa più o meno, non è che tanto cambia, nel senso che bisogna affrontare tutte le cose con molta decisione e sangue freddo. Detto questo, passo subito la parola al notaio che ci spiegherà in maniera semplicistica il più possibile, per far sì che tutti possano ascoltare e capire quello che stiamo dicendo, la famosa riforma, che direi clamorosa, epocale, positiva, lo diciamo, che è stata positivissima, i notai sono contentissimi, si sfregano le mani, che ha coinvolto tutti quelli che decideranno di donare l'immobile a seguito di che cosa? A seguito in generale delle donazioni, ma soprattutto che riguardano gli atti che si fanno in vita, magari a favore anche di un fratello, di un genitore, insomma anche i testamenti. Anche i testamenti. Quindi cos'è cambiato, notaio, di clamoroso? Facciamo un piccolo excursus. Sì. Ovviamente prima tutti sapevano del timore di donare, migliaia, da quando ho iniziato a lavorare circa 15 anni fa, le persone che ho ascoltato dicendomi: ma mi hanno detto che se dono ci sono dei problemi. Ecco, quindi si parte da lì, no? Proprio dal sentore comune che la donazione ha sempre creato dei problemi, e quindi quasi si temeva di donare al proprio figlio, ai propri figli, perché poi si temeva proprio che ci fosse poi una minor commerciabilità dell'immobile, e le banche non ti danno il mutuo, la donazione crea dei problemi, e questo ce lo siamo portati avanti una vita, quindi da un lato la paura di voler donare, scusami se faccio questa piccola parentesi, dovrebbe essere il contrario. Se dono, sei contento e sereno di donare e di lasciare qualcosa che abbia un valore, non che abbia un valore ridotto, un valore ridotto. E quindi poi c'è il discorso risoluzione della donazione, pongono in essere la risoluzione, l'assicurazione, tutti espedienti che cercavano un minimo di creare un compromesso tra
la donazione e poi chi invece, come la banca, ti doveva finanziare. Fondamentalmente era quello più il tema. Finalmente adesso, le cose sono cambiate, come dicevamo in meglio, perché, il legislatore ha deciso che appunto i terzi, quindi o l'acquirente o anche il creditore ipotecario, come appunto è la banca, non saranno più, Le condizioni, no? non saranno più lesi da questa provenienza donativa, cioè non saranno più coinvolti nelle problematiche relative alla donazione. Rimangono le tutele a favore del legittimario, perché la donazione, qual era diciamo il problema, che nel momento in cui io decido di donare un immobile a un figlio, a uno dei miei figli, appunto, questa è impugnabile dal coniuge o dagli altri figli che magari non hanno ricevuto, anche nel caso di disposizione testamentaria. Quindi da lì la possibilità di impugnare, quindi era lì la fragilità della donazione. Oggi la riforma finalmente ci dice che i diritti dei legittimani rimangono, quindi da quel punto di vista non è cambiato nessuno, cioè io ho dei figli e devo garantire a tutti una determinata equità, poi c'è sempre la quota disponibile per la quale quindi comunque non è che ci deve essere un'esatta equità, che sarebbe poi impossibile in natura avere beni identici, però quindi da un lato il legittimario è comunque tutelato perché avrà un diritto di credito nei confronti di chi ha eventualmente leso il suo diritto. Esatto, giusto? di chi ha ricevuto più di lui, esattamente. E dall'altro lato invece chi si trova ad aver ricevuto un immobile lo potrà rivendere tranquillamente e l'acquirente non potrà all'acquirente avere il timore che gli venga richiesta la cosiddetta restituzione tramite un'azione di restituzione. Questa è rimasta solo nei confronti del donatario, cioè del soggetto che riceve la donazione, o del legatario, appunto, del soggetto del soggetto che ha ricevuto il bene, o per testamento o per donazione. Quindi se io facciamo un esempio concreto. Pensiamo che tu doni a me, Giuseppe, tu doni a me. Io dono a te, ok? Io ricevo il bene. Tu come donatario avrai un diritto di credito nei confronti dei miei legittimari, ok? Però da un lato intanto potrai ipotecare il bene, quindi se tu vuoi chiedere un finanziamento, sei proprietario dell'immobile, la banca non ricepirà nulla. Per la banca le ipoteche, anche nel caso di azione di restituzione, quindi nel caso in cui un legittimario ti dicesse ok, restituiscimi l'immobile, le ipoteche rimangono valide, quindi la banca è tranquilla. Anche nel caso di rivendita, quindi di un soggetto acquirente, l'acquirente è salvo, non avrà il rischio che il bene venga restituito. Esatto, perché nei suoi confronti non puoi agire in restituzione. Agissi contro chi invece ha leso questo diritto. Quindi contro me. Sì, solo come un diritto di credito. Quindi capite bene, il bene è sicuro, mentre prima era insicuro. Il terzo che lo acquistava aveva sempre il timore, per quello che non lo voleva più nessuno, perché dice, cavolo, ma io lo compro, adesso un domani poi si sveglia quell'altro, fra 10 anni mi bussa alla porta e lo vuole indietro. Hai detto bene, 10 anni, adesso per le azioni sono diventate 3 anni, quindi anche da quel punto di vista hanno ridotto molto, quindi hai solo 3 anni dalla morte. Ci sta, perché con questa norma hanno voluto comprimere molto questo diritto da questo punto di vista, che poteva anche essere esagerato, perché vedete bene che colpiva addirittura un terzo acquirente che invece poteva aver acquistato il bene, come spesso accadeva, sempre in buona fede, e a quel punto, oltre ad avere escluso la possibilità che il bene ritorni nelle mani di chi avvanta questo credito e questo diritto, rimane anche la riduzione degli anni per poter esercitare questa azione. Quindi da 10 anni si passa a 3 anni. Sì, l'altra grande modifica, esatto, è che vale anche per quelle passate. Quindi ecco, questo è importante. Questo vale anche per quindi chi ha fatto una donazione comunque rientra in questa disciplina. Entro quanto tempo, Giuseppe? C'è un lasso, no? No, tutte le donazioni fatte anche precedentemente alla riforma
A meno che devono essere oggetto di azione di riduzione e restituzione entro mi sembra 30 giugno, se non vado sì. errato, 2026, per rientrare nella vecchia disciplina. Okay. Decorso quel termine, senza che non sia stata fatta una domanda giudiziale, È fatta. rientra nella nuova Hanno disciplina. lasciato questa Anche quelle franchigia, capite amici? una Esatto, finestra, hanno lasciato questa finestra, giustamente dice: "Vi do l'ultima possibilità a fronte di questa riforma", anche giusta secondo me, "per fare questa azione. Passata questo, noi vi abbiamo avvisato". È un po' una sorta di condono, no, sì, cioè questo lasso di tempo per in il modo quale tale che non ci fossero poi 2 situazioni, due binari, io ho no. donato dopo il 25, tu hai donato prima del 25, rientri in una disciplina, tu in un'altra, si sarebbe Ecco, creato, questa quindi è hanno un fatto veramente bene. Questa è la motivazione per i quali tutti i notai che sto vedendo, in particolare Giuseppe che è mio amico, è così contento in questo periodo. Perché No, vabbè. ovviamente scherzo, no, ma a parte questa battuta, ma evidentemente si è generato una libero mercato come piace a noi, cioè il business deve andare, non può essere fermo sul fatto che Certo. uno non possa donare. È stata fatta una mossa veramente infelice nel momento che fu decisa questa cosa, perché giustamente diceva Giuseppe: "Ma io devo essere contento di dare un bene a qualcuno e devo avere invece il timore di farlo". Questo, grazie a Dio, non succederà più, quindi non è solo una felicità dei notai, ma anche una felicità degli avvocati, di tutto il sistema giudiziario. Di tutti che I tribunali non oso immaginare possono che riduzione di cause che avranno, perché è una di quelle cause che si faceva più certo, spesso, sicuramente. che era più contorta anche, mi permetto di dire, dal punto di Sì, vista poi lunghissime, anche sì. decisionale, perché Perizie, bravissimo, costi enormi. Quindi devo dire, quando le cose vengono fatte bene bisogna enfatizzarlo. Questo per me è una grande riforma di cui non si è parlato tantissimo perché comunque è abbastanza tecnica, quindi è normale che molta certo. gente non lo sappia. Quindi per questo che cerchiamo di usare un linguaggio che tutti possono comprenderlo. Il linguaggio da passare è la donazione, se mai un domani vi proponessero di farla, mentre prima 90 su 100 vi dicevano no, e se qualcuno vi diceva di farla sbagliava perché c'era il rischio, adesso invece potete andare tranquilli e essere tranquilli del fatto che si possa fare correttamente. Chiaramente sempre il passaggio dal notaio. E da questo Donazione o anche un testamento dove già si decide a priori l'attribuzione ai singoli eredi, senza avere più il timore che poi quegli giusto, immobili possano giusto, essere oggetto giusto, di un'eventuale impugnazione. Quindi giusto. Quindi anche anche fare questo anche è quello interessante, strumento lì è certo. più sicuramente adesso, ha un'arma in più, ecco. Ecco, cioè anche mettere sul testamento il fatto che tu vuoi lasciare già quei determinati immobili a un tuo legittimario. A uno dei tuoi legittimari, a tutti, insomma, però già facendo delle attribuzioni come si poteva già fare prima, Certo, però con più serenità, ecco perché, certo. a quel punto gli immobili singolarmente saranno commerciabili, poi sarà solo un diritto di credito da regolarsi Fra le tra parti, le parti, tu hai preso un po' di sì. più, ti vengono a rompere le scatole a te, ma Sì, sì, l'immobile sì, sta lì. esatto, Ecco, questo è. esatto. Benissimo. Ecco, Giuseppe, caro notaio, ti chiedo anche questa cosa di cui abbiamo discusso prima, era sul discorso che a me fanno spesso, la domanda che fanno spesso i clienti sulla presenza degli atti sugli atti notarili, no, perché dovete sapere che quando si va dal notaio, sai, è comunque un impegno e qualcuno magari vorrebbe non andarci e la domanda è: "Ma io devo per forza presenziare a un atto?" Allora vorrei che tu spiegassi definitivamente la possibilità che c'è per un notaio di non convocare obbligatoriamente le parti, se sono una società o se sono persone fisiche, e dall'altra parte appunto il caso in cui puoi richiedi per forza la presenza, cioè un atto in cui assolutamente non si può soprassedere, in cui comunque è consigliato il fatto che devi per forza presenziare, mettere le famose firme, il notaio scrive sempre firma in modo leggibile, no, l'avete sentita questa Esatto, frase, sì, no? Eh, poi scrivete tutto male, scrivete in forma EG, poi l'altra domanda che fanno: "Ma su tutte le pagine?" Il notaio dice: "Sì, su tutte le pagine." Giuseppe potrebbe mettere un disco che va, o sbaglio Giuseppe? Sì, A te, vai, no vai. vabbè, però fa sempre piacere perché Certo. poi può essere anche un momento, diciamo, finale di ricreazione, chiamiamola dai, E di festeggiamento poi di se è un atto sì, poi sì, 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 allora la regola, come dicevi bene tu, è che si va dal notaio, si firma. Io come notaio mi devo accertare dell'identità personale dei soggetti, quindi devo averceli, diciamo davanti per poter, essere sicuro. esatto, poter adempiere a questo obbligo, per un vero e proprio obbligo giuridico e anche
di ministero, perché tu di hai... ministero, ma anche che viene obbligatoriamente appena in nullità menzionato nell'atto notarile, quindi non è che è soltanto un obbligo che rimane lì, ma è un qualcosa che Cioè, viene per scritto negli intenderci, qualsiasi atto notarile tu vai a leggere, c'è scritto della cui identità personale io notaio sono cioè è certo. come Questo quando... significa che io l'ho visto e mi sono... E non soltanto questo, ma hai controllato anche i documenti di identità, perché Sì, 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 oltre sì. a vedere Sì, la poi rispondenza... esatto, poi documento di identità è uno degli strumenti, però diciamo l'identità personale non necessariamente può essere verificata tramite un documento, ecco. Quali altri strumenti avresti tu? Sì, è un po' una situazione Particolare, particolare, diciamola. tramite un cosiddetto fidefacente. Sì, Quindi anzi 2 senti, fidefacenti, che siano 2 soggetti che non sono parenti, che non certo. sono parenti delle parti, né tantomeno del notaio, che ti dicono: "Questa persona io effettivamente mi accerto io al posto tuo notaio che, lui è Questo effettivamente qualora ci Massimo siano i dubbi Leonardi". però, questo qualora ci siano dubbi Sì, sull'identità. qualora il notaio abbia dubbi Appunto. Ti è mai o non capitato sia una cosa di in... questo tipo? Sì, Ah, sì, mi è okay. E capitato, quindi come sì, hai sì. fatto? Hai interpellato, hai convocato Ho altri due soggetti che hanno certificato nell'atto notarile e lo firmano con me, e che sono loro fungere. a fungere da appunto ad adempiere a quest'obbligo, che è quello di accertarsi dell'identità delle Ovviamente con persone. delle responsabilità che ricadono a quel punto anche su di loro, poi qualora fossero dichiarazioni mendaci, Sì, casomai. Perché sì, poi ci sì, può sì, sì, essere no, un certo, ipotetico caso in cui... dichiarano che ne sono che sono a conoscenza che quelle persone sono effettivamente Tizio, Caio e Sempronio, E ecco. quando può capitare una cosa di questo tipo, Giuseppe? Cioè, tipo quando magari vedi che la foto sulla carta d'identità è diversa da quello che hai davanti? Eh sì, Può ti può capitare, no? Può capitare, capitare, sì, il una passaporto, situazione sai, dove esatto, una situazione dove, i documenti sono magari, un poi po' faccio un rovinati, quindi tu non hai mai visto quel soggetto, quindi di fatto non lo conosci. Certo non è che non mi è capitato con un cliente abituale, quello non mai, però mi è capitato con quelli con saltuari magari, con soggetti, magari il venditore che non aveva, che era documenti erano tutti completamente strappati vecchi o magari, vecchi, perché sì, sai, sì, sì, per mal maltenuti, tenuti. e io non ero convinto e quindi, Bravo. No, su questo punto Giuseppe ti dico una cosa un po' ridicola, non so se vi ricordate quel fatto di cronaca di quel signore che si travestiva dalla mamma e andava, ne avevam parlato anche, si travestiva dalla mamma e andava a incassare la pensione, non so se ah, l'avevi sì, sì, no, sì, come hai sì, sì, fatto venire sì, in sì, mente come questo no. episodio, no, perché poi effettivamente sai, la malvagità o comunque, l'animo truffaldino di se qualcuno lo è terribile, eh. Terribile, Questa certo, persona ha fatto la messa in sacco per non so quanti anni, poi ci fu un funzionario che a un certo punto lo aveva visto e gli ha detto: "Guardi, ritorni la prossima volta". È tornato, è truccato peggio di prima e l'avevano riconosciuto. Quindi attenzione giustamente a Sì, massima, sì, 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 sì. Pensa che queste norme sono state fatte nel e non sono 1913. più state cambiate. No, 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 sono attualissime, quindi Forse ancora come ci dimostra l'uomo della forse Giuse pensione. ancora più attuali adesso, perché Sì, sì, sì. anche con la tecnologia anche di trucchi o comunque le se vuole Sì, uno... sì, è vero, è vero. C'è quel famoso, come si chiama, quello che va a Striscia la notizia, che si tramuta in tutti, ha una capacità di camuffarsi che insomma adesso non mi Sì, ricordo sì, il sì. nome, ma ce n'è son Ballanti qualcosa, sì. vabbè anche Crozza penso, O senza Crozza sì, è sì. un altro che penso abbia assunto non so quante identità, Quante Giuseppe, identità. Spero non abbia sentite fatto atti notarili con le sue con i suoi personaggi, perché da te sarebbe... non è mai venuto, giusto? No, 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 okay, no, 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 Crozza, da almeno, notaio un altro. che io sappia no, però Esatto, ecco, verificherò. esatto. Quindi tornando al discorso di prima, ecco, questo passaggio qui dell'identità è fondamentale, quindi abbiamo Sì, sì, risposto già sì, al sì, fatto che sì, sì, insomma sì, è sì. richiesta la Sì, sì, presenza. attualmente poi c'è Ecco, uno strumento messo a disposizione dal notariato, però tecnicamente è ancora molto difficile, per le parti devono essere proprio soggetti molto, diciamo, come dire, tecnologicamente, tecnologicamente organizzate anche, quindi non è di facile attuazione, però c'è la possibilità di, fare un atto notarile a distanza e di
appunto il notaio ha la possibilità di evitare la presenza. di evitare la presenza e di comunque riuscire ad accertarsi Potresti, dell'identità Giuseppe, tu com'è che delle la persone. vedi questa cosa in un futuro? Speri che si sia un auspicio da parte tua affinché venga introdotta definitivamente questa cosa o no? Giusto per sentire No, un po' allora, introdotta, scusami, no, sì, diciamo così, l'introdotta formalizzata, sì, diciamo formalizzata esatto, e sì, resa sì. di fatto automatica. No, io sono convinto che la tecnologia non la puoi fermare e sarebbe un delitto anche cercare di bloccarla. Ci saranno sicuramente tempi più maturi Certo. di quelli attuali, dove Però effettivamente potrebbe probabilmente consentire una rapidità anche di lavoro superiore, probabilmente, per certi allora tipi di atti o no? no, No, secondo me no. Sulla rapidità ti Sì, dico no, perché è vero, è vero, perché è vero. la tempistica di una pratica non è data dal momento della stipula, che può essere dai, non so, 20 minuti, mezz'ora a non so, un atto è più lungo, Sì. qualche ora. Non è quello che dà la No, come stavo dire, pensando, Giuse, è invece soltanto la comodità infatti, diciamo cioè dell'essere a distanza e quindi stavo pensando al calendario soprattutto, cioè a calendarizzare un pochettino più rapidamente, quello sì, no? Perché magari c'è quello che viene dal paesino che magari deve venire eviti gli ecco, è spostamenti, quello. ad oggi c'è la procura che tra l'altro noi come notai ce la possiamo trasmettere telematicamente, quindi Ecco, diciamo che al importante. momento non è che ci sia questa quello che secondo me è molto utile, che c'è da quando da quando è iniziato il Covid e si è protratto ad oggi ancora Molto in utilizzato. vigore, molto utilizzata, è quella che riguarda le assemblee societarie. Quello sì, quelle vengono fatte telematicamente con qualsiasi mezzo, può essere senza fare pubblicità a No, vabbè, ma nessun tanto social provider. esatto, da appunto Teams, Sì, ma vabbè, ma non c'è problema, Giuse, tanto non è queste che robe qua. la Radio Libertà non si offende se Sì. parliamo di Google Map, Google Meet, insomma, diciamo ce ne sono una Questi miriade ormai. canali, diciamo così, dove ci si collega, e col notaio, il notaio quindi è collegato nel suo studio, deve essere il notaio, però deve essere dov'è convocata l'assemblea. Se è totalitaria può stare, Certo, ovunque, anche nel suo studio, se invece è stata convocata nella sede dovrà recarsi nella sede, certo. però tutti gli altri soggetti possono essere tranquillamente collegati con il notaio in video collegamento, Lì, video Giuse, audio e lì collegamento. scatta sempre la solita procedura dell'identificazione anche lì o no? Rispetto a prima? Lì non c'è, no, perché Ecco, è un verbale, è un ecco, po', non è proprio un atto notarile, sono verbali societari, infatti non lo si può ecco. fare per le cessioni quote, lo si può fare per esempio per le modifiche statutarie, quindi se devo Perché in questo modificare lo caso, Giuseppe, statuto il notaio piuttosto entra in gioco in maniera meno incisiva ovviamente dell'atto precedente, no, di cui avevam sì, parlato sì, prima. Ha una sì, funzione di regolarità. di Verbalizza verbalizzazione, di tenuta bravo, dell'assemblea. L'assemblea esatto. è riconosciuto che in società ormai le assemblee sono quelle ordinarie, sono sempre online, ci si è adeguati a questo sistema e questo è, da un punto di vista pratico ha molto Beh, è diciamo utilizzatissimo molto. come strumento. Tu li fai ne fai Sì, spesso? Sì, comunque ne fai se ne fanno, ed è le ottimo. Poi tu assemblee come sono circolarizzi poi l'atto, Giuseppe, quando tu lo fai? Lo mandi o poi alle mail? ovviamente sull'identità personale quella è una tua responsabilità professionale, Certo, quindi io lo faccio se sono soggetti che conosco, che ho certo, già conosciuto in certo. precedenza. Ecco, non lo farei per soggetti che non ho mai conosciuto Certo, se o ti che chiama no domani ne a convocazione di un'assemblea, certo, allora avresti un se ho poche un minimo certo, cioè giusto. insomma, Cioè più diciamo di un che minimo di che so che quella società, sì, che quel certo, soggetto con cui sto parlando è veramente il presidente certo, della certo. società, ecco, devi avere un minimo, però rientra nella tua responsabilità, diciamo professionale E decisione se farlo o e no, a non questo sì, è punto, decisione, esatto, se E farlo. poi scusa Giuseppe, l'atto ovviamente lo redigi tu, poi l'atto e lo Sì. circolarizzi poi al rappresentante legale della Sì, lo società. deposito in camera di commercio, Ah, è giusto, esattamente come sì, fosse un atto sì, un normale. verbale firmato solo dal notaio, dove il notaio certifica che, in questo giorno, ora e luogo si è tenuta l'assemblea mediante mezzo di comunicazione Ecco, un'altra telematica cosa e che voglio tutto qua. chiedere a Giuseppe, che è interessante per tutti voi. Oramai avrete notato che quando andate dai professionisti, in particolare il notaio, è molto attento, giustamente, a chiedere la provenienza del denaro che viene utilizzato, la famosa legge antiriciclaggio, Giuseppe, giusto, no? Sì, Che è una cosa a cui penso che
si stia portando molta attenzione. Sì, Perché è un'altra cosa come è che giusto spesso che quando sia. esatto, però sai quando dai quei moduli il cliente dice: "Ma cosa sono? Cosa so" è molto importante perché, adesso lo facciamo dire al notaio, non basta che voi pagate, dovete anche accertare, il notaio ci deve accertare che la provenienza di questi soldi sia in qualche modo lecita, che Certo. non ci sia una provenienza in qualche modo dubbia. E allora Giuseppe cosa devi far firmare, cosa devi enunciare al cliente per convincerlo a non a rassicurarlo sul fatto che sta firmando e sta dichiarando delle cose che servono? Semplicemente gli chiedi allora intanto ogni dichiarazione, ogni soggetto fa una propria dichiarazione, quindi la provenienza, del denaro per esempio non travolge il venditore, cioè Certo. a meno che non si dimostri, ma qui entriamo più nel campo di avvocato, che c'è stata proprio come dire, un accordo tra acquirente e venditore per fare quell'atto, solo per far, diciamo in maniera illecita transitare quella, Transitare. però nel caso in cui, sia una compravendita normale, l'acquirente dice: "Io provengono dai miei genitori", ad esempio, cosa fanno i tuoi genitori, il mio genitore Lavora un dipendente o imprenditore, cioè fai delle analisi per le quali, cioè in maniera molto diciamo, trasparente. molto trasparente ti rendi conto che la situazione è tranquilla. Certo, se iniziano ad annaspare o a non sapere o a non ricordare magari mi faccio venire qualche domanda in più e quindi, chiaramente devi fare le Un po' opportune un verifiche. minimo investigatore dice Devi investigare, esatto, investigare, sia capire se dall'altro lato hai un'operazione sospetta, quindi se ci sono dei, parametri che ti fanno percepire che l'operazione non sia cioè Giuse del vorrei fare un tutto esempio di questa cosa. Possiamo magari enunciare un'operazione straordinaria, magari una compravendita aziendale in cui magari si, presenta come compratore, non so, uno straniero di cui, magari ci possono essere dei dubbi sulla propria solidità patrimoniale, giusto Giuse? Quando è che sì. può scattare un campanello d'allarme? Proviamo magari a dirlo, Certo, quando c'è la presenza degli stranieri, quindi che magari stranieri non residenti non in residente in Italia, quindi Italia. non provvisti di permesso di soggiorno o altro, lì sicuramente è un campanello d'allarme, quindi perché stai investendo in Italia, se hai cioè, Cioè, se effettivamente all'estero fai quell'attività e allora stai aumentando il tuo business, può avere un ti devo senso. interrompere Giuse Sì, che abbiamo una piccolo di break, poi torniamo, fa sì, 30 secondi, 1 minuto e riprendiamo l'argomento. sì, sì. Grazie. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza. Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Cari ascoltatori, vi ricordiamo che l'angolo della musica classica, condotto in studio da Auretta Pierotti Cei, cambia orario. Andrà in diretta ogni sabato a partire dalle 13. Appuntamento con la grande musica. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online Su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio.
Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Eccoci, siamo ritornati, neanche il tempo di scambiare due chiacchiere io e Giuseppe Malte, siamo ritornati e stavamo parlando di un argomento molto interessante che penso possa coinvolgere un po' tutti quelli che ci stanno ascoltando, ovvero sulla possibilità o meno di essere presenti nel luogo della stipula dell'atto col notaio e ai tempi del Covid fu introdotta una delle poche cose positive ai tempi del Covid, come mi piace dire, ovvero la possibilità di tenere le assemblee in forma telematica, assemblee societarie. Quindi il Covid ci ha portato, oltre alle disgrazie, questa cosa positiva, ovvero il fatto che se avete una società, se siete titolari di quote, se siete amministratori, dovete sapere che eventualmente le operazioni straordinarie che farete, ma anche non le operazioni straordinarie, l'assemblea, se volete essere sicuri e volete farla davanti a un notaio, vi potrete collegare tranquillamente nel vostro salotto di casa e convocare l'assemblea con la presenza del notaio, che in questo caso potrà convalidare, fungere da redattore della verbalizzante, senza ovviamente entrare nel merito decisionale, perché la decisione aspetta i soci, e potrete tranquillamente avere questo ulteriore vantaggio di avere il verbale redatto davanti al notaio. Questo è un po' e invece stavamo dicendo prima che sulle altre presenze allo stato attuale siamo in una fase un po' ibrida, per la quale insomma la strumentazione telematica, pur essendo permessa, è molto difficoltosa per le difficoltà tecnologiche che ci sono, e quindi chiaramente la presenza fisica è consigliatissima, se non quasi obbligatoria. Stavamo parlando dell'identità, anche che il notaio funge da persona che deve identificare, e della legge sull'antiriciclaggio. Giuseppe, stavamo dicendo prima un esempio. Intanto rassicuriamo che quello che fa il venditore non deve interessare all'acquirente, a meno di, appunto, ha provato accordo tra i due che stanno facendo qualcosa di combinato, diciamo. Ecco, quindi appunto rassicuriamo che è una nostra purtroppo compito verificare appunto quali sono le ragioni per l'acquirente di acquistare, quelle che sono le motivazioni per il venditore di vendere. Ovvio che in normali compravendite, quindi dove il prezzo di mercato dell'immobile è un prezzo di mercato congruo, dove c'è stato un mandato all'agenzia immobiliare, ci sono delle modalità di pagamento assolutamente tracciabili, e il soggetto che acquista è magari un ragazzo che studia qui all'università, i genitori gli stanno comprando casa, sì, proverrà pure la somma da un terzo, ma siamo nell'ambito della normalità. Ecco, allora, dato che sei amante, se poi ci sono cose un po' più strane, allora è chiaro che ci sono dei campanelli d'allarme per i quali è bene approfondire e cercare di capire se effettivamente l'operazione è fatta in maniera sana, consistente, o se è fatta appunto solo per far transitare, quindi allora, caro Giuseppe, facendo o se dietro ci sono soggetti che magari sono in blacklist o altro. Volevo farti un esempio, tu che sei amante del calcio come me, ti ricorderai che qualche anno fa, anzi qualche decina di anni fa, del Palermo. Sì, però ricorderai, però ricorderai questo episodio, perché coinvolge quello che anche probabilmente è una figura di un notaio che ci fu allora, o comunque di un'operazione sospetta. Il Parma Calcio, vi ricorderete quando fallì e quel crack di Parma, Tanzi fallì, fu, diciamo così, avvicinato da questo imprenditore tale Manenti, se non sbaglio, in cui si era rappresentato a voler comprare il Parma. In una famosa conferenza stampa dove lui doveva manifestarsi, no, per la serietà davanti ai giornalisti, un giornalista gli chiese: ma scusi, signor Manenti, mi pare che si chiamasse, ma lei, ho fatto una ricerca e le sue società sono tutte fallite. Gli aveva fatto: ma dove ha preso i soldi per acquistare il Parma? E mi ricordo che da quella semplice domanda lui cadette in maniera abbastanza frivola, perché non era riuscito a rispondere, si era aggrappato dicendo che faceva quello, faceva quell'altro, e poi dopo qualche giorno si aveva appreso che la notizia dell'acquisto del Parma era completamente si è volatilizzato. Ma quanti ci sono stati nella nostra cronaca che siano rappresentati come grandi investitori, soprattutto nell'ambito calcistico? Vi ricorderete, potremmo stendere
una lista lunghissima di tanti, no, operazioni, abbiamo i soldi e poi alla fine entrano e non hanno i quattrini. Quindi quella è la sintesi. Allora la sostanza economica è quella che conta e soprattutto la solidità patrimoniale. Uno può fare tutte le promesse del mondo, però se il denaro non ce l'ha e anche un denaro buono, le operazioni non le si può fare. Certo, sì. Vabbè, sulla consistenza, diciamo, nell'operazione bisogna appunto avere un circolare o un assegno circolare, o comunque tramite bonifico avere la prudenza di aspettare l'effettivo accredito. Quindi ecco, Giuse, adesso su quello il problema, l'istantaneo, diciamo, antiriciclaggio più che altro deriva dalla provenienza dei fondi, che ci sono i fondi, ma dobbiamo capire da dove a monte da dove vengono. Scusa Giuse, adesso poi stavo facendo un esempio, con l'istantaneo è facilitato un po', il bonifico istantaneo ancora però ha limiti di importo, viene bloccato spesso per motivi di sicurezza, quindi però sugli importi abbastanza moderati può avere magari una valenza, però effettivamente sugli importi grossi c'è bisogno di un assegno circolare. Oppure col bonifico urgente fatto dalla banca. Quindi diciamo che se qualcuno ha dei bitcoin purtroppo non si può usarli. No. Cioè il notaio Malta i bitcoin almeno con me no, però non so dove ma un domani si arriverà anche lì. Adesso lo stato attuale purtroppo non sono ancora, anche perché come ben sapete bitcoin che molti di voi magari avranno, sebbene che sia regolamentato in Italia, ci sono tantissime banche che permettono di averli, non ha una commerciabilità immediata, quindi una volta avuto in portafoglio si deve sempre incrociare con domanda e offerta e può essere che non sia immediatamente solvibile, quindi però è quello un altro strumento di pagamento che forse un domani si arriverà. Però il problema è bonifico o assegno, Giuseppe, giusto? Sì. Cosa poi ti volevo chiedere anche, invece scusa Giuseppe, sul discorso societario sempre, costitutivo, vogliamo riepilogare brevemente i casi, cioè la procedura da fare quando si vuole costituire un SRL, cioè che tipo di assistenza un notaio può dare alla professionista che deve costituire l'SRL, il suo cliente, diciamo, che tipo di assistenza potete dargli voi in qualità di notaio, oltre che a fare l'atto? Ma intanto un'assistenza preliminare per poter fare uno statuto che sia corretto rispetto alla situazione della compagine sociale che si va a crearsi. Quindi o soltanto il notaio, se è interpellato solo il notaio, o anche notaio con gli eventuali legali delle parti, appunto devono strutturare uno statuto che vada a disciplinare la vita societaria che verrà, perché siamo ancora in una fase in cui la società non esiste, però programmaticamente questo statuto dovrà andar bene per il futuro. Quindi diciamo cercare di farlo il più completo possibile. Particolari, sì, se è un socio, un SRL unipersonale piuttosto che una società in nome collettivo tra coniuge o tra padre e figlio, è chiaro che è meno, come dire, meno importante magari avere il contributo. Bravo. Però se sono invece delle società con una compagine sociale più variegata, quindi magari una startup con vari soci, lì il contributo può essere anche determinante e riuscire a strutturare bene lo statuto fin dall'inizio può facilitare molto poi la vita societaria futura. Certo, anche se quando hai detto prima mi viene un po' da sorridere, perché quando abbiamo detto della famiglia, a volte è proprio da lì che si può avere un po' di leggerezza. Quindi il consiglio che mi permetto di dare è: anche in questi casi facciamo le cose sempre fatte bene, no? Anche quando c'è l'operazione all'interno della famiglia, perché spesso in materia legale a volte i conflitti sono purtroppo anche all'interno. Quindi anche in questo caso affidatevi sempre a un notaio, anche se fate un'operazione sulla carta, magari apparentemente meno rischiosa, ovvero la costituzione all'interno di una società, di una famiglia, insomma, abbiate sempre l'umiltà e la precauzione, secondo me, la precauzione, non è una questione di essere troppo, però di farvi sempre assistere, anche se sulla carta dite, ma tanto non succederà mai niente, invece può succedere. Sì, sono d'accordo, dipende dai casi, cioè se sono padre e figlio,
e magari basta. Ecco. se sono magari padre, più figli, il coniuge, cioè lì diventa più complicato, e quindi diciamo il consiglio, sono d'accordo, è quello Certo. comunque preliminarmente di coinvolgere il professionista prima possibile, ecco. Quello Questa è la sicuramente. cosa importante. Poi volevo anche dirvi, stavo dimenticando l'ultima parte che volevo affrontare con i notai, che questa è ancora più sfiziosa e interessante, che esula un po' dall'aspetto tecnico, basta parlare troppo di tecnicità, era sul discorso dell'esame di Stato, no, perché magari c'è sempre molta confusione, anche magari molta gente da casa non sa come si fa a diventare notai, vabbè, come si fa a diventare avvocati lo faremo in un'altra puntata. Come si fa a diventare notai, cioè notaio Malta, cioè quali sono gli step, Giuseppe, per diventare notai dopo la laurea in giurisprudenza? Perché è un dato certo, bisogna avere la laurea in giurisprudenza. Allora, intanto il requisito formale, visto che non dobbiamo parlare di requisiti, è iscriversi a una pratica notarile, quindi Dopo il conseguimento della laurea o anche è vero. allora, 6 mesi possono essere anticipati anche prima della laurea. No, Giuseppe, metti in Sì. mezzo che sei Scusate. sì. Mi sono allontanato troppo, mi sono un attimino rilassato troppo. Qua facciamo rilassare i nostri ospiti, signori. Qua sta benissimo. Qua è una sorta di meditazione, cioè qua lavoriamo sulla testa, il notaio era pronto a stipulare, il notaio. Se gli avessi dato calice e calamaio avrebbe stipulato. Calice soprattutto. Penna e calamaio. Esatto. Allora, quindi dicevamo, scusate, ripeto quello che si è un attimino smarrito. Si può anticipare prima della laurea 6 mesi. 6 mesi adesso, allora come quello d'avvocato, sì. E poi appunto si completa anche successivamente dopo la laurea. Le scuole notarili non sono obbligatorie, però conviene comunque farle perché sono importanti per la preparazione. Anche quanto durano, Giuseppe, le scuole notarili più o meno? No, non c'è una durata, cioè finché si studia. No, ma il corso quello standard di preparazione. 6 magari mesi. ci sono annuali, dipende poi dalle scuole, dai vari moduli, ecco, però tu comunque fatta? Sì, ma hanno fatta, cioè comunque non è che per il concorso notarile studi un anno, no. Cioè comunque studi più anni, almeno 3, perché 2 ti servono per approcciarti al concorso, poi aspetti l'esito del concorso che passa un altro anno, quindi almeno 3 anni, 3 anni e mezzo da quando ti laurei a quando hai la notizia che hai grazie superato il concorso, passano anni, quindi è chiaro che questo però non deve scoraggiare, bisogna studiare. Giuseppe, è anche vero, appunto sulla scorta di questo, poi mi dirai, forse sei avvocato anche tu, cioè ovvero molti diventano avvocati. Parallelamente incominciano a diventare avvocati perché giustamente dicono, magari se dovesse casomai andare male ho il paracadute, no? Certo. Della famosa avvocatura, e poi un domani diventano notai. Questa è molta strada che è molto frequente. Sì, no? Io ho fatto parallelamente sia l'esame di avvocato che notarile, fortunatamente poi sono andati bene tutti e due, bene entrambi, quindi quello di avvocato l'ho fatto perché comunque, come dici tu, purtroppo il concorso notarile è lungo, non hai l'esito dopo breve tempo, quindi come dici tu, nella vita non si sa mai. Certo, magari anche come allenamento, per dire, no? Cioè nel senso ti sei messo in gioco anche perché dire lo faccio, no? Avevo studiato tanto, assolutamente. Giustamente sì, magari per chi si approccia al concorso notarile poi il diritto penale è un po' claudicante, no? Certo. E quindi arrivi all'esame di avvocato che un minimo devi poter compensare, ma certo. Però quello è il meno, diciamo, con tutto lo studio che c'è penale, poi è una materia abbastanza intuitiva da questo punto di vista, quindi anche procedurale. Ecco, quindi superato. Dopo la preparazione vai a fare il concorso. Dove si fa questo concorso? A Roma. Quando di solito? Quando? Cioè c'è una data fissa? No, non ci sono date fisse, ogni bando è il Ministero della Giustizia fa il bando con le scadenze, poi indice gli iscritti. Dopo l'esito degli iscritti, che appunto ci vuole almeno un anno per avere sono 3 iscritti, ricordiamo, Giuseppe, giusto? Sì, con cadenza giornaliera, quindi martedì, mercoledì e giovedì di solito, no? Sì,
quelle di giovedì e venerdì Ok, va bene. di Comunque solito, sì. uno Sì, il dietro l'altro. concorso è un po' diverso Pensate lo dall'abilitazione. stress di 3 giorni di Sì. fila, cioè sotto 7-8 ore, quanto dura? 8 Sì, ore? 7-8 ore da quando dettano, Cioè, quindi va bene. se dettano alle 12 Solito arrivi discorso, alle 7 di come sera, col no? d'avvocato, che Sì. cominciamo convocazione alle 7, cominciavi a leggere alle 11 di mattina, Esatto, perché poi arrivano le buste. Quindi immaginate lo stress, che non è un aspetto marginale. Forse, tornando al discorso di prima, che ci vuole calma e sangue freddo, che uno può avere tutte le competenze del mondo, ma se si fa prendere dallo sconforto, dallo stress, dall'emozione, nel momento Certo. che deve rendere non rende. Questo è un po' il Sì, concetto sì. giusto, Giuseppe? Sì, sono d'accordo. Secondo me la cosa migliore è non pensarci, arrivare lì anche riposati, quindi dormire bene, dormire qualche giorno in più prima del Giusto. concorso e poi E le insomma, tracce come e poi sono? sperare. Beh, quello sempre. E le tracce come sono? Che tipo di Sì, tema hanno? sono Le tracce 3 tracce, tecniche, cioè quindi la sono prima? atti da scrivere e Okay, sono non si sa l'ordine, quindi non okay, sai quel giorno cosa ci sarà. Atto tra vivi, quindi un ecco. contratto di compravendita, permuta, poi poi un'altra prova, chiamiamola seconda prova, è quella di societario. La seconda è societario, la Sì, seconda. sì. Sì, no, non sto dando un ordine perché Okay. non è Però detto. allora è Sì, societario, sì, una delle 3. una delle 3 è E la societario terza? e la terza è testamentaria, Quindi quindi un abbiamo testamento. perfetto, quindi atto tra vivi, pulite di bene, se qualche figlio vuol atto tra vivi, societario e testamentario, quindi sono le 3 Sì, macro le classi. 3 classi è Che notariato, esatto, esatto. notariato. Quindi a fronte di questi 3 giorni, poi tu esci, se sei ancora vivo, Malta è ancora vivo, perché molti sono praticamente distrutti dopo questo, no, a parte gli scherzi, però è uno stress pazzesco, si aspetta l'esito che Beh, dura ormai 15 anni fa ho metabolizzato. metabolizzato, però immagino che i ricordi ce li hai ancora, come io c'ho ancora quelli Sì, dell'avvocato, sì, vivi, te li vivi. porti tra vivi, e quindi sono ricordi che uno non si dimentica mai. Anche e soprattutto l'attesa, perché poi ci sono dei mesi devastanti in cui uno non sa com'è andato. Quanti siete? 400, 500, a correggere 500 per 3 son 1500 compiti. Quindi immaginate voi che, lasso di tempo ci voglia. 1 anno per correggerli, giusto più o meno? Sì, almeno 1 anno, Ecco, almeno. 1 anno, e che da Sì. lì poi dopo l'esito c'è poi l'orale o no? Sì, poi c'è l'orale, di solito l'orale è la prova Più più semplice, è semplice vero. perché arrivano cioè già gli iscritti passano un numero tale che sono sufficienti a coprire, c'hanno posti Anzi, per neanche tutti, quindi esatto, neanche a volte non si copre il bando con sì, col sì, passa esatto, sì, sì, come nel mio concorso, io, ne ho fatti 2, li ho superati entrambi perché si accavallavano, in entrambi c'è stato un numero inferiore di notai, ecco, no, però questo lo voglio spiegare, se no a casa non rispetto. capiscono una mazza. Allora, dovete sapere, in maniera molto semplicissima, che non è come qualsiasi altro esame che se tu sei bravo lo passi e acquisisci il titolo, commercialista, avvocato, perito, biologo, È un bando, è diverso signori. Bando, ci sono dei posti. Sopra questi posti non si può andare, ma addirittura si può neanche assegnare tutti i posti del bando, perché magari i concorrenti, in questo caso, gli aspiranti, non riescono ad acquisire la sufficienza, e quindi 500 posti da magistrati non arrivano neanche a 500, ne arrivano a 200, a Sì, 300. stessa cosa per i È la notariati. stessa cosa dei notai, quindi questa è l'ulteriore difficoltà. E poi ce n'è un'altra che ti faccio dire a te, che non è che puoi andare a tutti gli anni e presentarti col dizionario, della Treccani o del codice, devi andare quante volte al massimo a provare. Allora, prima erano 3 volte, adesso poi le hanno 3. aumentate, credo che siano 5 o Ecco, 7, l'hanno però non voglio alzate? darvi una Ah, informazione le hanno sbagliata perché alzate. ormai Vabbè, sì, 5 non è che siano sì, comunque tantissime, ma sì, prima erano 3, quindi maggiormente più sì, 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 difficoltose. quello che ho fatto io erano 3, sì. E quindi immagino che poi ci sia uno che, se non è deciso che ha fatto bene, può essere che non lo consegni neppure, Sì, giusto? sì. Perché ti bruci una chance, è un po' come quando giochi non so, hai determinate chance per giocare, non è che giochi tutte i jolly subito, i jolly Certo. vanno nel mazzo, ce ne so 4, non è che puoi giocare giustamente Malta è uno che l'ha passato subito e Ho giustamente avuto ha 'sta avuto no, fortuna. bravura soprattutto. Ecco, e poi anche per dare la conclusione, una volta uscito l'esito, l'orale abbiamo detto non una formalità, però diciamo così, statisticamente non si boccia l'orale, possiamo dire? Statisticamente no, Possiamo no, dirla no, questa, salvo fare scena muta, ma poi salvo avere un blocco, diciamo così, emotivo, sì, sì, clamoroso, non ma si boccia, perché giustamente i posti sono pochi. A quel punto scatta la famosa graduatoria.
Sì, giusto? sì, la graduatoria fatta della somma dei punteggi tra gli iscritti e l'orale, e in base alla graduatoria si scelgono le sedi. Tra le sedi disponibili si sceglie un ordine di In tutta preferenza. Italia, giusto? Sono più o In tutta meno. Italia, sì. Anche nei paesini più dispersi. Sì, dove capita. All'inizio dove capita, poi Tu dove hai si può... scelto all'inizio? Subito a Milano, no? No, io ho fatto 2 anni e mezzo in Sicilia. Da te? Sì. Dove? Mussomedi si chiama. Ah, sul mare? No, in collina. Ah, in collina. Sì. Ah, che va. Ma In tu ami la collina. bello però, Sì. dai. Sì. Paesino? È un paesino, sì. I primi 2 anni a di un'oretta professione, da giusto? Palermo, quindi I primi 2 anni di comodo. professione, i primi 2 anni. I primi 2 anni, poi sono salito Poi, su ecco, sì, poi, dove ho fatto università qui, quindi... ma poi come hai fatto, Giuseppe? Quando scegli quel posto c'è la possibilità poi di chiedere il trasferimento? Sì, puoi chiedere il trasferimento. Dopo quanti anni? Sì. C'è un limite oppure... No. Quindi di fatto è una... Quando ci sono anche i bandi interni, quindi giusto, anche lì sono bandi interni, però sono... Quindi diciamo, uno fa una piccola esperienza di qualche anno Sì, nel luogo sì. dove ti mettono la prima volta e poi decidere di spostarti tecnicamente anche in una grande città, possiamo dirlo. Esatto, sì. Si chiamano i posti, Roma, Milano, insomma, e giustamente il notaio è venuto a Milano. Dove vuoi. Sì. Io ho fatto università qui, quindi avendo avuto la fortuna di superarlo presto, mi sono fatto 2 anni di gavetta vicino casa e poi mi sono lanciato a Milano. Siamo contenti, guardate che adesso qua non ha chiamato nessuno, peggio per voi, poi se arriveranno quesiti, non so se risponderemo, ve lo dico subito, ho chiamato in questi 4 minuti, se no io vieto a Malta di dare qualsiasi consiglio, qualsiasi consiglio è assolutamente passa sotto di me, quindi Malta risponderà solo, a parte di scherzo. No, potete iscriverci sempre. Malta tra l'altro esercita a Milano come il sottoscritto, quindi siamo sicuramente operativi, come spesso accade. Tante persone che ci hanno sentito su Radio Libertà poi ci hanno chiamato, però ci dispiace che non siete intervenuti. Ecco Giuseppe, quindi dicendo, possiamo consigliare ai ragazzi giovani di provare la strada per il concorso? Assolutamente. Sponsorizziamo un po' di... perché sennò a volte sento io è difficile, ma che vuol dire? Uno si impegna. Sì, vabbè, però ho capito, tutto è difficile nella vita, bisogna fare quello che piace. Bravo. A me piace e non posso che consigliarlo a persone vicine a me che non conosco, che mi chiedono se non mi sono mai posto il dubbio che valesse o meno la pena. Che amano il diritto, però Giuseppe, ci vuole una grande propensione allo studio, cioè al sacrificio. Cioè, deve piacere. È un percorso lungo, cioè non potete avere la convinzione di farlo e diventare notai, dovete mettere anche in conto di dover spendere molti anni. Vedete, basta che io dico una cosa e si verifica. C'è una persona che chiama al telefono, chi è? Come si chiama e da dove chiama? Sì, io sono Anna da Como. Eccola qua, signora, prego. Ecco, volevo fare questa domanda. Tipo 25 anni fa ho acquistato un appartamento su cui c'era un'ipoteca dell'impresa immobiliare che aveva messo l'ipoteca su tutto lo stabile per costruirlo. Poi io ho comprato per mezzo di una sentenza e subito dopo il mio acquisto l'impresa è fallita. Cioè di una sentenza, non ho capito quello che ha detto, signora, ha comprato... Tramite una sentenza, perché io avevo depositato il preliminare prima che l'impresa fallisse, c'è stato un accordo tra me e il tribunale, avevano detto sì, ok, casa è tua, appartamento tuo. Però subito dopo che l'impresa è fallita, tutti i creditori hanno messo ipoteche sull'immobile. No? Quindi figura che sul mio appartamento ci sono ipoteche ma solo figurative e c'è l'ipoteca, la prima, quella dell'immobile fatta dall'impresa sull'immobile totale. Sul fabbricato. La domanda è questa. Sul fabbricato. La domanda è questa: siccome molte di queste banche sono poi fallite con lo scandalo delle banche Veneta, con le banche venete, eccetera, e sono passati più di 20 anni, queste ipoteche sono ancora quelle figurative, che però effettivamente non sono su di me, ma figurano. Certo, è chiarissimo, signora, adesso le rispondiamo. Sono ancora attive o no? Le rispondiamo, aspetta Giuseppe, che salutiamo la signora. Grazie signora dell'intervento, e ci segua sempre e richiami quando vuole. Un caro saluto. Rispondiamo subito a lei. Adesso. Prego notaio, prego.
Sì, allora la signora si poneva il dubbio se le ipoteche iscritte 20 e passa anni fa siano ancora valide, fondamentalmente. Ecco, no, a meno che non siano state rinnovate, quindi bisognerebbe fare un controllo ipotecario su queste ipoteche e vedere se dopo i 20 anni, cioè allo scadere dei 20 anni, i creditori, quindi le varie banche, Veneto e quant'altro, abbiano rinnovato l'ipoteca. Se non l'hanno rinnovata, come immagino sicuramente perché era meramente cartolare, no? La signora diceva figurativa, sì, è il termine diciamo giuridico è cartolare. Essendo cartolari non c'era un interesse del creditore a rinnovare l'ipoteca e quindi decorsi 20 anni queste ipoteche sono da considerarsi nulle, perente e quindi, cioè, quindi il notaio che va a vedere come inesistenti. Attenzione, signori, dopo 20 anni, questo capita molto spesso, Giuseppe, questa cosa. Si dice perente in termini notarili un po' così. Capita spesso, Giuseppe, che sì, capita. E magari poi non la tolgono l'ipoteca, magari sulle visure. No, perché scaduti 20 anni basta. Se non è rinnovata significa che è decaduta e non ha più efficacia, quindi è come se non ci fosse. Fantastico, grazie Giuseppe. Signora, visto che roba, è riuscito a beccare proprio il minuto per risponderle, penso che di aver dato la risposta. Così la prossima volta chiamate di più e ci divertiamo tutte le volte devo fare quello cattivo. Io sono buono d'animo, litigo tanto nelle aule tribunali, quando vengo qua vorrei non esserlo, però mi scaldate se non chiamate. Vabbè, a netto di quello, ringrazio Giuseppe Malta, bravissimo notaio, amico, ringrazio di essere venuto qua da noi, ringrazio Natalia della regia, ringrazio Radio Libertà per lo spazio che sempre ci concede, ringrazio tutti voi che ci avete ascoltato con tanta pazienza e ci vediamo giovedì prossimo. Buona serata. Avete ascoltato l'avvocato